Assumi una posizione comoda. Se sei seduto, assicurati di avere la schiena ben dritta. Se sei sdraiato, fai in modo, se possibile, che ogni parte del corpo sia ben adagiata sul piano su cui si trova. Chiudi gli occhi e fai un bel respiro profondo. Inspira l'aria col naso, la pancia si gonfia. Trattieni il respiro per qualche secondo e butta fuori l'aria con la bocca. Lentamente la pancia si sgonfia. Di nuovo, inspira, trattieni l'aria, espira. Irrigidisci, senza eccessivo sforzo, tutti i muscoli del corpo. Resta in tensione per qualche attimo e rilascia. Ripeti lo stesso procedimento. Irrigidisci, fermo, e rilascia. Concentrati qualche secondo per assaporare questa nuova sensazione di leggerezza dei muscoli. Immagina una carezza che scende dalla tua tempia sinistra lentamente fino al mento, lasciando una piacevole sensazione di tepore. Riproviamo. La carezza parte dalla tempia, è un tocco delicato che scende dolcemente lungo la guancia, lentamente, fino a raggiungere il mento. Ripeti lo stesso procedimento con il lato destro. La carezza parte dalla tempia destra, dolcemente scende lungo la guancia e arriva fino al mento. Ora i due lati del tuo volto sono allo stesso modo rilassati, equilibrati, dolcemente pesanti. Immagina un fondo completamente nero e visualizza un fiore di colore rosso. Osservane i particolari, mentre il fiore rosso ti passa davanti, scorrendo fluido di fronte a te, galleggiando a mezz'aria. Il fiore rosso lentamente passa e va. Adesso visualizzane uno arancio. Sentiti avvolto dal suo colore. Il fiore arancio passa e va. Ne arriva uno giallo, è un giallo carico come il sole. Galleggia, passa e va via. Nel frattempo il nero del fondo che hai immaginato comincia a sfumare all'azzurro, con contorni di verde. Ed ecco che arriva il fiore verde come un prato rigoglioso. Il fondo nero sta sparendo del tutto, adesso riesci a distinguere che i fiori che ti passano davanti stanno galleggiando sulle placide acque di un torrente e tu sei sdraiato sulla riva. E anche il fiore verde passa e va. Un fiore azzurro come il cielo limpido ti passa davanti lentamente, mentre galleggia osserva nelle sfumature dei petali. Il fiore azzurro
passa e va. E subito dopo ne arriva uno indaco, come il cielo di notte, un po' blu e un po' nero. La luce del fiore indaco ti avvolge completamente, poi il fiore esce dal tuo campo visivo per lasciare il posto al fiore violetto in arrivo. Adesso l'ambiente circostante è decisamente più nitido e anche il fiore violetto passa e va. Proprio lì vicino a te c'è un sentiero e in fondo al sentiero c'è una grotta dietro una cascata. Alzati e percorri il sentiero con passo lento ma deciso. Mentre cammini, fai caso all'ambiente circostante. Cosa c'è alla sinistra del sentiero? Cosa vedi? Ci potrebbe essere il mare, ci potrebbe essere una vallata, una montagna. E cosa c'è alla destra del sentiero? Che tempo fa? È giorno? È notte? Fai caso a ogni dettaglio. Nel frattempo hai raggiunto la cascata. Attraversala, lascia che l'acqua ti bagni perché una volta dentro potrai scaldarti davanti al fuoco. Guardati intorno, osserva le pareti della grotta. Se sei già stato qui in una meditazione precedente, osserva se è cambiato qualcosa. Davanti al fuoco c'è il tuo spirito guida che ti aspetta. Raggiungilo e salutalo con un abbraccio. Siediti vicino al fuoco in compagnia del tuo spirito guida e se vuoi prenditi un po' di tempo per stare in sua compagnia, per parlare con lui. Stiamo per fare un viaggio. Oggi andremo a una festa. Esci dalla grotta e scendi insieme al tuo spirito guida giù fino al torrente originato dalla cascata che copre l'ingresso della grotta. Vi troverai una barca. Salici, sempre in compagnia del tuo amico, ed essa comincerà a muoversi. Non preoccuparti di nulla e goditi il viaggio. La barca sa dove andare. Ecco che si muove. Guardati attorno, osserva bene cosa c'è sulla riva destra del fiume.
Potrebbe trattarsi di una foresta, di una città o di un luogo che conosci bene. Catturane i dettagli. Poi voltati a sinistra. Cosa vedi? Nel frattempo, la barca scorre tranquilla sul fiume fino a raggiungere un grande lago nel quale confluiscono altri fiumi. Se stai facendo meditazione insieme ad altre persone, le vedrai arrivare dagli altri affluenti sulle loro barche e con i loro spiriti guida. Potresti vederle nitidamente oppure no. Potresti distinguere i loro spiriti o meno, dipende da ciò che ti è dato di vedere. Adesso la barca si è fermata dinanzi ad un'altra barca, venuta ad accoglierti, su cui puoi distinguere una figura in piedi di fronte a te, che ti saluta, ed un'altra figura seduta di spalle. Al di là della barca venuta ad accoglierti c'è solo nebbia. Ma ecco che si muove, la tua barca la segue perché ti guiderà verso l'isola sacra. La nebbia si dirada e le barche lentamente approdano su di una spiaggia. Scendi, oggi c'è grande fermento sull'isola. Gli abitanti del posto stanno dando una grande festa in tuo onore. C'è un grande fuoco azzurro al centro della spiaggia e tante figure che probabilmente non conosci. Soffermati per qualche istante davanti al fuoco. È un fuoco magico e contiene tutte le risposte. È un fuoco che arde ma non brucia. Entraci e goditi quell'incredibile sensazione di purezza e tepore all'interno della fiamma. Adesso però dovresti unirti alle danze organizzate per te. Quindi danza intorno al fuoco con gli altri, liberati dai pesi terreni per abbandonarti alla serenità di questo luogo e di questa festa. Danza, danza, danza insieme al tuo spirito guida, danza insieme alle figure che hanno organizzato tutto questo per te, in tuo onore. Danza, alleggerisciti dai pesi terreni, alleggerisciti dai pesi quotidiani.
C'è anche un banchetto. Adesso tutti si stanno sedendo intorno a un tavolo. C'è una grande tavolata. Bevi dal calice che ti viene offerto e mangia un frutto. Se vuoi, puoi parlare con alcune delle figure che hanno organizzato la festa. Approfittane per fare qualche domanda. Ora, prenditi qualche istante anche per camminare liberamente sulla spiaggia. Bagnati nell'acqua del lago se ti fa piacere. Passeggia sulla riva. Goditi questo splendido panorama, quest'aria leggera, frizzantina. Adesso è arrivato il momento di tornare alla tua grotta. Ringrazia coloro che hanno organizzato tutto questo per te. Salutali, uno per uno. La figura che ti ha offerto da bere a tavola prima ha un dono per te. Accettalo e ringrazia. Custodisci questo dono che poi riporrai nella tua grotta al sicuro. È un dono importante. Torna alla barca con il tuo spirito guida e questa comincerà ad allontanarsi lentamente dalla spiaggia per ricondurti alla grotta. Se stai facendo questa meditazione in compagnia di altre persone, vedrai che ogni barca prenderà una direzione diversa
addentrandosi nel fiume da dove è venuta. Ed ecco che anche la tua barca si addentra nel fiume che conduce alla tua grotta. Nel frattempo osserva il dono che ti è stato dato. Che significato ha per te? Cosa vuol dire? Ma ecco che scorgi già la cascata davanti alla grotta. La barca si ormeggia sulla riva poco prima della cascata. E tu, adesso, puoi scendere dalla barca, risalire verso la grotta ed entrare. Siediti vicino al fuoco e prenditi qualche attimo per parlare con il tuo spirito guida dell'esperienza appena vissuta. Adesso è il momento di andare. Alzati, saluta il tuo amico con un caloroso abbraccio, ringrazialo per averti accompagnato in questo viaggio ed esci dalla grotta. È il momento di tornare. Una volta fuori dalla grotta, fissa con lo sguardo il punto di partenza, lì in riva al torrente, e in un attimo sei lì. Sei di nuovo al punto di partenza, in riva al torrente, sdraiati e osserva i fiori scorrere davanti a te. Ecco che arriva il fiore violetto, poi il fiore indaco, fiore azzurro, il fiore verde. Ecco che i contorni cominciano a sfumare lentamente al nero, fiore giallo, fiore arancio. Ecco che lo sfondo adesso è completamente nero e fiore rosso. Fai un bel respiro profondo e quando ti senti pronto puoi aprire gli occhi.